tetti e rumore assordante. Almeno per un paio di settimane i residenti sotto le rotte di decollo ed atterraggio del Canova avranno un po' di pace. Partono i lavori di asfaltatura della pista e lo scalo trevigiano resterà chiuso, ma sarà una tregua breve mentre restano aperti tutti i dubbi e le polemiche sul futuro e soprattutto sul piano di potenziamento dell'aeroporto. L'ampliamento dello scalo è in questi giorni sotto la lente di ingrandimento dei tecnici che dovranno rilasciare la VIA valutazione di impatto ambientale. Noi abbiamo una grande preoccupazione del fatto che l'aeroporto sia effettivamente un aeroporto sostenibile. Bisogna coniugare sì sicuramente lo sviluppo economico, sì la libertà di iniziativa economica, ma è fondamentale che questi diritti costituzionali vengano contemperati col diritto più alto, che è quello della salute, del rispetto dell'ambiente. Da sempre sulle barricate contro l'ampliamento l'amministrazione comunale di Quinto, che ha chiesto, già con l'attuale volume di traffico, di spostare un certo numero di decolli ed atterraggi su Treviso, cosa assai poco gradita al capoluogo. Infine trova nuovi sostenitori l'ipotesi di trasferire almeno una parte dei voli civili e commerciali del Canova all'aeroporto militare di Istrana, ipotesi suggestiva e ragionevole, dice il sindaco Manildo, ma difficilmente praticabile fintanto che Istrana sarà scalo strategico militare, dichiarato tale con specifico provvedimento dallo Stato Maggiore della Difesa. Fino a quando c'è questo semaforo rosso dato dalla strategicità dell'aeroporto di Istrana come militare, questa situazione che sicuramente è di buon senso è difficilmente praticabile.